अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं वकास आज अटारियाँ ज़बान की न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जो मेरे यूट्यूब चैनल पर नए भाई हैं, उन भाइयों से गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मुस्तक़बिल में आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुँच सके। Lasciami andare da solo, lasciami andare da solo, मुझे अकेला जाने दो। Vuole rivederci, vuole rivederci, vuole rivederci, वो हमें दोबारा देखना चाहता है। Può firmare qui, può firmare qui, può firmare qui, आप यहाँ दस्तखत कर सकते हैं। Non mi piace questa giacca, non mi piace questa giacca, non mi piace questa giacca, मुझे ये जैकेट पसंद नहीं है। Ti chiamo quando parto, ti chiamo quando parto, ti chiamo quando parto, जब मैं निकलूँगा मैं तुम्हें कॉल करूँगा। Pensate, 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 अपने बारे में सोचो। Pensa al futuro, pensa al futuro, pensa al futuro, मुस्तकबिल के बारे में सोचो। Giusto e cattivo, giusto e cattivo, giusto e cattivo, सही और बुरा। La strada brutta, la strada brutta, la strada brutta, खराब सड़क। L'auto è danneggiato, l'auto è danneggiato, l'auto è danneggiato, गाड़ी को नुकसान पहुंचा है। Il mondo è cambiato, il mondo è cambiato, il mondo è cambiato, दुनिया बदल गई है। Destino non è cambiato, destino non è cambiato, destino non è cambiato, तकदीर नहीं बदली। Andare avanti, andare avanti, andare avanti, आगे बढ़ने के लिए। Vuoi qualcosa da bere? Vuoi qualcosa da bere? Vuoi qualcosa da bere? आप कुछ पीना पसंद करेंगे? Vuoi qualcosa altro? Vuoi qualcosa altro? Vuoi qualcosa altro? आप कुछ और चाहते हैं? E dopo possiamo andare al mare. E dopo possiamo andare al mare. E dopo possiamo andare al mare. और फिर हम साहल समुंदर पर जा सकते हैं। Conosci il motivo? Conosci il motivo? Conosci il motivo? Conosci il motivo? क्या आप वजह जानते हैं? Non posso fare altro. Non posso fare altro. Non posso fare altro. Non posso fare altro. मैं और कुछ नहीं कर सकता। Questo è un piccolo regalo per te. Questo è un piccolo regalo per te. Questo è un piccolo regalo per te. ये आपके लिए एक छोटा सा तोहफा है। Sono single. Sono single. Sono single. मैं अकेला हूँ। Sono fidanzato. Sono fidanzato.
sono fidanzato, मैं मंगनीशुदा हूँ। sono sposato, sono sposato, sono sposato, मैं शादीशुदा हूँ। dimmi, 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 मुझे बताओ। lo prendo, lo prendo, मैं ले लूँगा। sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando, आ रहा है। fate attenzione, fate attenzione, fate attenzione, मोहतात रहें। può lavorare qui, può lavorare qui, può lavorare qui, puoi studiare qui, puoi studiare qui, puoi studiare qui, आप यहाँ पढ़ सकते हैं। perché sei così in ritardo, perché sei così in ritardo, perché sei così in ritardo, इतनी देर क्यों कर रहे हो। chi ha rotto questo finestra, chi ha rotto questo finestra, ये खिड़की किसने तोड़ी। ho perso il treno, ho perso il treno, ho perso il treno, मेरी ट्रेन छूट गई है। ancora una volta per favore, ancora una volta per favore, ancora una volta per favore, एक बार और प्लीज़। sono stanco di leggere, sono stanco di leggere, sono stanco di leggere, sono stanco di leggere, मैं पढ़ पढ़ के थक गया हूँ। sono stanco di lavorare, sono stanco di lavorare, sono stanco di lavorare, मैं काम कर कर के थक गया हूँ। sono stanco di aspettare, sono stanco di aspettare, sono stanco di aspettare, मैं इंतज़ार करते करते थक गया हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मुझे दीजिए इजाज़त। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।